www.feyyaz.it Ahhhh! Ma che se dormi? Ehhhhh! Dove! C'è il tuo nome? No, per la nocci, non lo spazzano. A vi, guarda si vedono i maci un po' gara. C'è il tuo nome? C'è il tuo nome? Ocara... Oh Dio porco, qui dove il mare luce e tira forte il vento, su una vecchia terrazza, davanti che il golfo ti sorghiere, un uomo prezzo nel regalo, oh Dio porco, dopo che a me va pianto, poi si schierisce la voce e ricomincia il canto, e poi io appena sai, non va bene, ma tanto tanto bene, se non mi accadega, non si riprendi di merda proprio porco di Dio, porco, non lascia grosso, porco, scione il sangue che me ne dorme, se non sto, no